Dalle fiabe dei fratelli Grimm, l'osso che canta, voce di Lorenzo Pieri. Una volta in un paese i contadini si lagnavano molto di un cinghiale che sconvolgeva i campi, uccideva il bestiame, azzannava e sbranava gli uomini. Il re promise una lauta ricompensa a chiunque liberasse il paese da quel flagello, ma l'animale era così grosso e forte che nessuno s'avventurava nei pressi del bosco. Infine il re pubblicò un bando. Chiunque catturasse o uccidesse il cinghiale avrebbe avuto la sua unica figlia in isposa. Nel paese vivevano due fratelli, figli di un pover'uomo. Essi si offrirono alla difficile impresa. Il maggiore, che era corto e astuto, lo faceva per superbia. Il minore, innocente e sciocco, per buon cuore. Il re disse, per essere più sicuri di trovare l'animale, entrate nel bosco da parti opposte. Il maggiore entrò da nord e il minore da sud. E dopo un po' di strada questi incontrò un omettino che aveva in mano uno spiedo nero. Egli disse, ti do questo spiedo, perché il tuo cuore è innocente e buono. Così puoi assalire con fiducia il cinghiale, non ti farà danno alcuno. Egli ringraziò l'omino, si mise l'arma in spalla e andò avanti senza paura. Poco dopo scorse l'animale, che gli si scagliò contro. Ma gli oppose lo spiedo, e nella sua cieca furia, quello vi si precipitò addosso con tanta violenza che ne ebbe il cuore spaccato. Allora il giovane si mise il mostro sulle spalle e prese la via del ritorno per portarlo al re. Attraversato il bosco trovò al margine una casa dove faceva baldoria ballando e trincando. Il fratello maggiore si era fermato là. Pensava che certo il cinghiale non gli sfuggiva e prima voleva farsi coraggio con una bella bevuta. Ora, quando vide il più giovane che usciva dal bosco carico della preda, il suo cuore invidioso e malvagio non gli lasciò tregua. Gli gridò, entra caro fratello, riposati e ristorati con un bicchier di vino. Il più giovane, che non sospettava nulla di male, entrò e gli raccontò di quel caro omettino che gli aveva dato uno spiedo con cui egli aveva ucciso la bestia. Il maggiore lo trattenne fino a sera, poi se ne andarono insieme. Era buio quando arrivarono a un ponte su un ruscello. Il maggiore mandò avanti l'altro e quando furono a metà del ponte lo colpì alle spalle facendolo precipitare morto. Lo seppellì sotto il ponte, poi prese il cinghiale e lo portò al re, dando ad intendere di averlo ucciso, e così ebbe la principessa in esposa. Poiché il fratello minore non faceva mai ritorno, egli disse, il cinghiale l'avrà sbranato, e tutti gli credettero. Ma nulla rimane nascosto davanti a Dio, e si doveva scoprire anche questo misfatto. Un giorno, molti anni dopo, un pastore sospingeva il gregge sul ponte, vide giù fra la sabbia un ossicino bianco come la neve, e pensò di farne un bel bocchino. Scese, lo raccolse, e intagliò un bocchino per il suo corno. La prima volta che egli prese a suonare, con sua gran meraviglia, l'ossicino cominciò a cantar da solo. Ah, caro pastorello, soffi nell'osso mio, ma ucciso mio fratello, mi seppellì qui al rio, a causa del cinghiale, per la sposa regale. Che strano corno, disse il pastore, canta da solo, devo portarlo a sua maestà il re. Quando si presentò al re, il corno ricominciò a cantare la sua arietta. Il re la capì benissimo, e fece scavare sotto il ponte. Allora comparve tutto lo scheletro dell'ucciso. Il cattivo fratello non poté negare il delitto. Fu cucito in un sacco e annegato. Le ossa della vittima, invece, ebbero riposo in una bella tomba al cimitero.